benvenuti sul mio canale, io sono Rosa Parlato e oggi vi mostro come realizzare questa clutch bag. La differenza di altri modelli che vi ho realizzato è che questo modello innanzitutto è realizzato con Inda bag, quindi un filato molto più spesso rispetto al cordino da 2 mm. In più vi faccio vedere la tecnica per iniziare il fondo, che è praticamente dello stesso perimetro della molla, ma come potete vedere è stretto e lungo, quindi una tecnica un pochino diversa. Ovviamente con qualsiasi filato voi andiate a lavorare, la tecnica è sempre la stessa, quindi seguite dall'inizio la spiegazione che vi do. Un'altra differenza è, vedete, la cucitura alla molla, quindi mentre per le altre borse abbiamo realizzato la piega oppure abbiamo cucito direttamente, abbiamo lavorato la maglia bassa direttamente alla molla, qui invece andiamo a lavorare in una maniera diversa, vedete, dove praticamente non si crea uno spessore abbastanza ovviamente spesso, in modo che, vedete, la bag si chiuda perfettamente. Quindi ho voluto realizzare un altro modello semplice allo stesso tempo con maglia bassa, ma per mostrarvi un altro metodo ovviamente che potete usare, quindi variare quando realizzate le vostre borse. Per questa borsa è disponibile il kit completo che è in promozione, quindi il kit completo in promozione per tutto il mese di agosto costerà 24,50 €. Nel box informazioni trovate il link per andare direttamente al sito di gomitoli.com e potete acquistare direttamente da lì il kit. Detto questo, non mi dilungo, vi ricordo di condividere questo video il più possibile in modo che il mio canale cresca e di conseguenza io possa sempre mettere a disposizione più video per voi. Detto questo, adesso passiamo al tutorial. Allora, iniziamo il nostro tutorial tenendo conto della molla che abbiamo a disposizione. Quindi se voi acquistate il kit e quindi vi arriva questa molla o la molla dritta, quindi qualsiasi molla vi arrivi nel kit della borsa o comunque qualsiasi avete in casa o avete acquistato, le misure più o meno, vedete, si prendono così. Quindi io calcolo che questa molla è da 8 per 24 centimetri, quindi anche se avete una molla 8 per 22, 8 per 20 o comunque qualche altra insomma misura, l'importante è che voi prendiate le misure in questa maniera qui. Io ho il filato Inda big e uncinetto numero 8. Inizio così, guardate, nodino sul mio uncinetto e lavoro 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8 catenelle, e poi vedete mi accosto in questa maniera per vedere se l'altezza corrisponde, e vedete che corrisponde. Quindi guardate, anche se la molla qui scende, vedete, io prenderò la misura di questa parte qui. Ok, fatto questo, inizio la lavorazione fino ad arrivare a tutta l'altezza, vedete, questo spessore qui. Quindi adesso entro nella prima maglia e lavoro una maglia bassa, entro nella seconda maglia bassa, nella terza e così via, completando una maglia bassa in ogni punto. Io entro, guardate, prendendo l'anellino retro, quindi qui ho la catenella, vedete, io semplicemente prendo questo anellino retro perché dopo sarò più facilitata, perché vedete qui la maglia mi viene bella chiara, vedete, con le due asoline, e completiamo la penultima maglia bassa e l'ultima maglia bassa. Ed ecco qui, prendiamo di nuovo, guardate, la molla, la accostiamo e se vedete è leggermente, ma proprio leggermente, guardate, più piccolina rispetto a qui, e noi lasciamo stare perché dopo faremo un giro di maglie tutto intorno e quindi praticamente arriverà ovviamente fino al bordo che ci occorre, quindi più o meno dovete prendere la misura proprio come vi ho fatto vedere. A questo punto noi che cosa facciamo? Io adesso mi tiro già il filo, vedete, che ho qui, così man mano lo nascondo già all'interno
di questo lavoro, una catenella e giro il lavoro. Ora guardate, entro nella prima maglia bassa prendendo entrambe le asole e lavoro la prima maglia bassa. Per le principianti, se avete difficoltà nel riconoscere i punti, mettete sempre sul primo punto basso un marcapunti. Entro nella maglia dopo e lavoro una maglia bassa, maglia dopo, maglia bassa all'interno e così via, vedete, per ogni maglia bassa. Arriviamo nell'ultimo punto e lavoriamo sempre una maglia bassa. Di nuovo una catenella, giriamo il nostro lavoro e di nuovo vedete in ogni maglia, nella prima, nella seconda, completando ancora una maglia bassa in ogni punto. Arrivo nell'ultimo punto e ho completato, vedete, la terza riga. Questo filino qui lo andiamo semplicemente, vedete, a tagliare. Potete poi saldare con accendino infilando all'interno e in questa maniera qui. Io ho 1 2 3 4 5 6 e 7 maglie basse, quindi 8 catenelle risulteranno 7 maglie basse. Adesso non faccio altro che andare a proseguire sempre alla stessa maniera, una catenella, una maglia bassa in ogni punto, quindi avrò sempre 1 2 3 4 5 6 e 7 maglie basse per ogni riga, fino ad arrivare alla larghezza della mia molla. Quindi in base alla vostra molla andiamo a proseguire. Ho proseguito per un totale di 2 4 6 8 10 12 14 16 e 18 righe. In centimetri abbiamo 20 centimetri. Guardate, è giusta la larghezza interna, quindi ricordate che deve essere la larghezza interna, quindi non quella esterna. Quindi non andiamo a appoggiare il nostro fondo in questa maniera qui, ma lo andiamo a misurare internamente. Ora una catenella, vedete, per girare il mio lavoro, entro nel punto subito dopo e lavoro una maglia bassa. Adesso una maglia bassa, guardate, in ogni riga corrispondente, quindi nei lati. Allargate un po' il lavoro se non riuscite, magari state lavorando con un filato più sottile e non riuscite magari a individuare la riga, e così fino ad arrivare nel primo angolo. Quando arrivo, vedete, alla fine della riga, dove poi iniziano le righe sulla parte superiore, una catenella e vado subito, vedete, sulla prima maglia bassa da quest'altra parte, sulla parte più stretta, e lavoro una maglia bassa. E qui vedete, entro e lavoro sempre una maglia bassa in ogni punto. Dove ovviamente abbiamo lavorato la parte della catenella è leggermente più stretto, quindi dovete insistere un pochino, vedete, perché è leggermente più stretto, però si entra comunque senza particolari difficoltà. In video poi per me è più antipatico, ovviamente. Arriviamo nell'ultimo punto, lavoriamo la maglia bassa. Adesso guardate, una catenella e lavoro subito nella riga, vedete, sui lati, e poi una maglia bassa su ogni riga in questa maniera qui. Ed ecco, vedete, quindi vado a proseguire fino ad arrivare all'angolo. Adesso sono arrivata, vedete, nell'angolo, una catenella
E qui sul primo punto entriamo a maglia bassissima e chiudiamo la nostra lavorazione, e così abbiamo completato quello che è il fondo più ovviamente il giro intorno. A questo punto io vi dico quanto misura il mio fondo, e misura 22 per 10. Adesso qui dove abbiamo, vedete, lavorato la prima maglia, una catenella, entriamo di nuovo nello stesso punto e una maglia bassa, e su questa maglia bassa mettiamo un marcapunti. Ora non dobbiamo fare altro che lavorare una maglia bassa in ogni punto fino ad arrivare di nuovo, vedete, quindi completiamo tutto il giro, tutto il perimetro fino ad arrivare al marcapunti. Una maglia bassa, guardate, in ogni punto, e negli angoli non lavoriamo nessun aumento, quindi vedete dove abbiamo la catenella, semplicemente entriamo e lavoriamo la catenella. Ho filato e la telecamera, io faccio un pochino più fatica, ma vi assicuro che non è così faticoso come sembra. Una maglia bassa e di nuovo, vedete, nella maglia bassa una maglia bassa, una maglia bassa in ogni punto. Lavorando in questa maniera, vedete, praticamente noi già iniziamo ad alzare la borsa, vedete, già prende forma man mano ovviamente che lavoriamo, e lavoriamo sempre una maglia bassa in ogni punto e lo fate fino ad arrivare al marcapunti. Arrivata, guardate dove ho il marcapunti, togliamo il nostro marcapunti, entriamo all'interno e lavoriamo una maglia bassa e rimettiamo il marcapunti. Quindi io vado a lavorare a spirale, cioè non chiudo la riga, ok, la vado sempre a proseguire. Quindi di nuovo in ogni maglia una maglia bassa, e la lavorazione deve proseguire in questa maniera fino a raggiungere l'altezza desiderata. Ovviamente l'altezza è opzionale, cioè in base ai nostri gusti decidiamo se fare una borsa più larga, più alta, scusate, o più bassa. Io non la farò esageratamente alta, ma voi ovviamente potete anche proseguire, e vedete man mano che andiamo a lavorare la nostra borsetta va a sollevarsi. Quindi io adesso vado a proseguire per un tot di righe. Quando arrivo al marcapunti tolgo il marcapunti e qui lavoro semplicemente la maglia bassa e rimetto il marcapunti. Ricordate di rimettere il marcapunti perché altrimenti poi non vi ricordate, siccome non chiudiamo il lavoro dopo ovviamente vi troverete in difficoltà, quindi non dimenticate questa cosa importante. Io vado e poi vi do le notizie che vi occorrono. Ho proseguito per un totale di 15 righe. In centimetri le mie righe sono 17 centimetri, quindi se state lavorando con un altro filato tenete conto dei centimetri. A questo punto guardate, io mi fermo al punto precedente al marcapunti, entro all'interno, lavoro una maglia bassissima, taglio il filo e tiro la codina in questa maniera qui. Ovviamente se non avete un ago con la cruna abbastanza larga usate l'uncinetto. Io guardate salto il punto dove ho il marcapunti in questa maniera, attraverso così, tiro, vedete, in questa maniera qui la lavorazione, entro al centro così all'interno ed ecco, vedete, togliamo il marcapunti ovviamente e poi nascondiamo all'interno della lavorazione il nostro filato, quindi vi raccomando di nascondere il filo all'interno in modo che non si veda. Adesso guardate, è molto importante che voi appiattiate la borsa in questa maniera, quindi noi dobbiamo centrare un lato e l'altro, però dovete farlo dovete farlo bene, perché altrimenti quando andate a fissare la molla il lavoro diventerà
storto, quindi molti mi messaggiano dicendo è tutto storto, perché praticamente non facendo questa cosa con attenzione succede che praticamente non centrate bene il lato destro e il lato sinistro. Quindi vedete, questo è il fondo, io piego bene bene la borsa così e avrò il centro da una parte dove vado a mettere il marcapunti e un altro da quest'altra parte. Quindi mettiamo i marcapunti e contiamo le maglie subito dopo il marcapunti: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 e 26. Giriamo, vedete, la borsa e contiamo da quest'altra parte. Questa è la maglia centrale: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 e 26, vedete, prima dell'altro marcapunti. Quindi siamo sicuri, vedete, di aver messo bene i nostri due marcapunti alla parte centrale destra e sinistra. Adesso prendiamo la nostra molla, vedete, la dobbiamo aprire e dobbiamo mettere la parte centrale proprio dove abbiamo il marcapunti. Quindi io prendo una piccola codina, che può essere di qualsiasi materiale, ovviamente a me è rimasto questo filato qui e sto usando questo, ma potete, l'importante è che mettiate una codina qualsiasi sia, e andiamo, vedete, a legare in questa maniera qui sulla parte centrale. Da quest'altra parte stessissima cosa, entriamo dove abbiamo il marcapunti, tiriamo la codina e andiamo a bloccare, quindi un nodino anche di qua. Stessa cosa sulla parte centrale. Ora guardate, io conto su dove è il marcapunti: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 e 13. Sulla tredicesima, che è la metà di 26, vado a mettere questa, non perché deve essere messa per forza così al centro, lo faccio io perché così più o meno mi rendo conto che sto centrando bene i punti. Stessa cosa di qua, dove ho il marcapunti: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 e 13. E blocchiamo così. Quindi praticamente noi abbiamo lo stesso perimetro, vedete, della molla, ok? Ora ovviamente, siccome questa molla qui ha questa piccola rientranza, potete pensare che sia più stretta, ma in realtà, anche se prendete quella dritta, è la stessissima cosa. Ora io, sempre con il mio ago, vado a cucire, vedete, taglio un filo abbastanza lungo, che se poi non dovesse bastare, ovviamente ne metteremo dell'altro, e inizio la cucitura. Ora guardate, io qui sono al centro, io inizio da dentro in modo che la codina poi l'avrò all'interno. Ecco qui, vedete la codina, vado a passare, quindi togliamo la parte che ovviamente frena nel centro, così togliete anche il marcapunti, perché altrimenti poi dopo avete difficoltà nel toglierlo, e passate, vedete, così attraverso quella che è la stessa maglia. Quindi semplicemente andiamo a cucire praticamente, vedete, e cerchiamo di stendere, vedete, siccome questo filato è piatto, cercate di stenderlo così, vedete, sulla parte subito dopo, così passo in questa maniera qui e tiro il filato. Questo filato ovviamente si presta benissimo perché, vedete, è abbastanza spesso, entro di nuovo nello stesso punto, quindi diciamo che potete entrare più volte nello stesso punto, perché noi dobbiamo coprire l'intera molla, quindi la dobbiamo coprire bene, vedete, guardate, così. Ora entro
nello stesso punto di nuovo, quindi voi dovete andare a fare in questa maniera finché non vedete che si copre ovviamente bene. Quindi se si attorciglia, vedete, con un po' di pazienza ovviamente dovete lavorare, armarvi di pazienza. Ed ecco qui, ora di nuovo qui e vado, vedete, nel punto successivo adesso. E stessa cosa, vedete, se vediamo che non è lineare con le nostre manine, ci aiutiamo, giriamo così sulla parte sottostante o il punto e di nuovo sulla parte, vedete, sottostante, entro ed ecco qui. E adesso guardate, man mano il lavoro, ovviamente la cucitura diventa sempre più semplice, anche il filo, vedete, si attorciglia molto di meno e andiamo a proseguire tenendo sempre presente che dovete cucire, vedete, in maniera lineare. Quindi io, se sulla parte sottostante ho lo stesso punto, entro più volte nello stesso punto, ok? Perché la parte, vedete, argentata deve essere coperta, quindi mi trovo in questa maniera, vado nel punto dopo e da capo. E quindi vedete, io man mano adesso vado a proseguire in questa maniera tenendo sempre conto, vedete, dei punti. Quindi voi dovete tenere presente che la lavorazione, vedete, deve essere, quindi questa parte qui dovrà sempre essere centrata con questa parte e queste parti qui, vedete, al centro. Quindi se man mano che lavorate vedete che non vi trovate, vuol dire che non state lavorando bene, quindi andate a ovviamente disfare il lavoro e a iniziare da capo. Arrivo, guardate, fino al centro dove ho la codina, così la tolgo e vado a proseguire. E quindi avete, guardate, questo risultato man mano, guardate che andiamo a cucire, vedete? Quindi di nuovo è un lavoro di pazienza, vi devo dire, però il risultato è bello perché dopo non avete difficoltà a chiudere la molla, quindi non ci sarà un grande spessore che ve lo impedirà. Io vado a proseguire. Ad un certo punto, vedete, potrebbe succedere che la codina, quindi il filo, non vi basti. Quindi una volta vedete che il filo non vi basta, lo fermate in questa maniera, prendete un altro filo abbastanza lungo sempre e iniziate da dove, guardate, avete terminato, vedete, l'ultimo filo. Quindi io inizio da qui di nuovo, sempre da dentro, vi raccomando, la codina deve essere interna in questa maniera qui e vado, guardate, come abbiamo fatto all'inizio, entro di nuovo dentro e inizio da capo praticamente, facendo attenzione come ho fatto all'inizio. Quindi fissate bene senza accavallare. Qui vedete, avete la codina, quindi vedete qual è la codina che avete appena infilato, la andate a tirare così, vedete, e queste due codine fate un nodino e poi le andate a nascondere all'interno della lavorazione, a saldare con accendino. E ovviamente poi andiamo a proseguire in questa maniera qui. Qui è il filo, entro di nuovo, vedete, così e andiamo, vedete, a proseguire. Quando arriviamo, vedete, al centro da quest'altra parte, togliamo sempre
la codina che ci aiuta a fermare, saliamo sempre sopra così, vedete, poi attraversiamo dall'altra parte. E poi vi raccomando di non andare mai sopra questa parte, quindi adesso facciamo in questa maniera qui, vedete, e andiamo da quest'altra parte. E fermiamo il filo e così via, vedete, perché altrimenti non si riesce poi a chiudere. Quindi questa parte dove c'è, vedete, sia qui che qui deve essere lasciata, vedete, aperta, quindi non ci deve passare nulla sopra. Una volta, guardate, che noi arriviamo alla fine, vedete, io ho infilato il filo in uno dei punti e lo vado a infilare, vedete, sempre all'interno della lavorazione, quindi lo infilate in questa maniera, tagliamo e andiamo a saldare sempre con l'accendino. Ed ecco qui, ed ecco, vedete che a questo punto la nostra borsa è terminata. Quindi andiamo a chiudere, vedete, la borsa, e come potete vedere si chiude bene rispetto ad altre lavorazioni che praticamente tendono a mantenere questa la molla un pochino più aperta, perché ovviamente lo spessore, vedete, nonostante la fettuccia sia bella doppia, è minimo. Adesso una cosa che io farò, andrò a inserire una fodera. Io ho preparato una fodera rigida di feltro. Sul mio canale voi trovate diversi tutorial di questo genere, c'è quello base, diciamo, dove voi partite dalla base, quindi vi ritagliate la base e poi andate a mettere il pannello, e c'è anche quello a pannello proprio, quindi la fodera a pannello. Per chi non è esperta può andare a vedere questi tutorial, per chi invece è esperta non ne ha bisogno. Ovviamente per questa borsa la fodera non è necessaria per forza, io la metto semplicemente perché il lavoro prende forma. Spesso voi mi dite che notate che il lavoro non sembra preciso, questo perché nella lavorazione, specie quella a spirale, il lavoro si sposta mentre lavoriamo, quindi i punti non vengono precisamente uno sull'altro. Se voi andate a vedere, guardate, non abbiamo questa linea dritta del punto uno sull'altro, ma è normale quando si lavora a spirale. Quindi per avere un effetto un po' più uniforme io vado a foderarla. Quindi voi ovviamente decidete come volete fare, insomma, se la volete foderare oppure no. Ovviamente per questo tipo di filato e per questo tipo di modello va bene anche la fodera classica di stoffa. Detto questo, io vi ringrazio di aver seguito il mio tutorial e vi saluto rimandandovi ad uno dei prossimi.